Che cos'è la Videorec Studio? Siamo un gruppo di ragazzi con la passione per il cinema. Cosa facciamo? Realizziamo videoclip musicali, cortometraggi, spot pubblicitari e registrazioni audio. In più offriamo book fotografici e grafiche web. Hai bisogno di pubblicizzare la tua attività ma non sai come fare? La risposta è Videorec Studio. Contattaci ai seguenti numeri 328 1693 301 oppure 360 77 4281. Videorec Studio. Come si bello si fa, ci ho messo tanto per scegliere te. Si può donare al tuo fai finta di dormire e ti vicino ma faccio sorride non si capirà mai ma non può capire. Io dico no, sto fatto non mi male ma non devo pensare la notte ci può stare e ancora amore mio tanti giunta c'è bisogno di stare vicino a te lo sapevo come fa tu fa la vedi solo a te che la di ma non faccio se non posso fare e se mi dici non ci fa sulla coscina la roba può capire quando la voglio ci pensi e vado che sarà che sei squillo delle nefere e dici che lei ma vuoi capire se stai solo tu grazie a che tardi arrivederci. Quando ti guarda così ti senti ancora più amico ma manca forza parlare non so brava a spiegare che sulla te voglio per sempre poi forse nemmeno tu ti stai rendendo conto che ci voluto bene veramente sei soltanto tu a chiacchierare tutti i sentimenti resta solo tu non sa che cosa non era capito caso le sono stata innamorata e insieme a te voglio cambiare. Buonasera, in diretta dalla Villa Comunale di Casoria stiamo per annunciare i 40 anni di carriera di Mauro Nardi. In questa occasione vogliamo rendere noto che lui è stato un nostro accademico, quindi insignito della nomina accademico honoris causa dall'Accademia Internazionale Partenopea Federico II di Napoli. Tanti saluti dall'intera equipe dell'Accademia e un buon successo per questa serata. Grazie. Udibbe mai boccagna sta vita nostra così una cosa soggettiva sembra mi resta. Buonasera, in occasione del 40° anno di carriera di Mauro Nardi siete anche voi presente con un momento sempre dedicato al dolce. Le crepe di Antonio Toto. Illustrateci un po' le serate, diciamo le serate, sì. Da quanto tempo siete qui? Siamo da ieri perché abbiamo cominciato a montare i banchi e poi una certa ora abbiamo terminato, abbiamo venduto già qualcosa però ci siamo fermati perché poi non era la giornata. Oggi invece c'è l'evento che noi ci auguriamo, tanti auguri a Maria, a Tonini, io chiamo Tonini, lui chiama Mauro Nardi, io chiamo Tonini perché io lo conosco che era piccolino. Ed è sempre nel mio cuore, io sono uno dei suoi fans, i più grandi, teneva la radio e lui lavorava sulla mia radio quando era giovane. Volevo sapere qual è la specialità, una crepe proprio speciale, una sua specialità che può offrire
alle persone che sono ospiti? Allora, o crepe bianca e nera con pignoli, oppure con cocco, oppure con cioccolata nera, oppure la possiamo fare addirittura con mais, chais e spillette, perché sono pezzi di cioccolato fondenti che vanno messi in farina. Allora, in bocca al lupo. Ed è una crepe un po' speciale perché è senza uovo, latte, farina e zucchero, per i bambini. Ok, allora in bocca al lupo per la vendita, buona serata e in bocca al lupo per questi 3 giorni che seguiranno, grazie. Seguiamo a voi e grazie. I sentimenti non spicchio carnale, si sono incontrati in una serata e non sanno passati più. Buonasera, non poteva mancare in questa occasione il cuotto napoletano. Mi racconti un po' cosa contiene e cosa ci auspichiamo per questa serata in occasione dei 40 anni di carriera di Mauro Nardi? Allora, il cuotto è il cuotto classico napoletano con frittura di pesce, ci sono i calamari fritti, alici e poteva mancare in questa occasione per il 40° anno di carriera di Mauro Nardi la specialità napoletana, quindi la pizza napoletana del presidente Cacialli. Mi racconta un po' qual è la sua specialità e in questo momento cosa stiamo facendo? Stiamo facendo una margherita, il maestro Nunzio Cacialli dell'Arte Bianca, storico pizzaiolo di via Tribunali, insieme al fratello Ernesto che oggi non c'è più, sono i artefici della pizza napoletana. Qui c'è il genero Mariano e va avanti con la pizzeria Via Carbonara, dove potete degustare la sua ottima pizza. Ovviamente ingredienti tutti della nostra campagna, no? Sì, pomodoro San Marzano, mozzarella di bufala DOP, basilico, olio extravergine, tutti prodotti napoletani. Ci sarà la pizza specialità di questa serata? Sì, marinara special di Nunzio, che ha un segreto, un po' di parmigiano e di pepe all'interno. Benissimo, grazie mille e buon auspicio per questa serata, grazie. Grazie a lei. A chiacchierare tutti i sentimenti resta solo tu. Non sa che cosa non era capito, casulete sono stata innamorata e insieme a te voglio campare. Buonasera, non poteva mancare questi 2 stand dolce salato in prossimità di questi 40 anni di carriera di Mauro Nardi. Siete presenti da ieri sera ovviamente fino a domenica e quali sono le specialità che offriamo al pubblico di stasera? Allora, stasera abbiamo i cuoppi di terra, quindi specialità frittatina, zeppoline, patatine e anche le crocchette di pollo, e poi le nostre specialità della pasticceria fatte tutte da noi, quindi è tutta roba artigianale, e sono il babà con crema chantilly e fragoline, i biscotti, l'occhio di bue sia con la cioccolata bianca che la cioccolata, e le crostatine di cioccolata nera, e poi i nostri cornetti. Vogliamo ricordare l'azienda come si chiama e dove si trova? Noi siamo di Officine Naples, ci troviamo a Barcaturo, via Ripuaria 259, e la nostra specialità, oltre la pasticceria, abbiamo anche un ristorante di mare. Grazie, dove si trova il ristorante? A Barcaturo. Sempre. Ok, grazie e in bocca al lupo per la vendita. Grazie, Crepi. Veramente saporita. Che ha voluto veramente di soltanto tu. A chiacchierare tutti i sentimenti resta solo tu. Pizzeria Sacro Cuore, leggo dal manifesto, lei è presente da ieri sera come fino a domenica in occasione questa sera del 40° anno di carriera di Mauro Nardi. Lei cosa vuole proporre a questo pubblico stasera? La pizza fritta più bibita. All'interno della pizza La ricotta, mozzarella, pomodoro e pepe. Con prodotti tipici campani ovviamente? Sì, pomodoro a torrente, mozzarella di bufala, pepe e basilico. Ok, grazie mille e in bocca al lupo per la vendita. Che ha voluto veramente di soltanto tu. A chiacchierare tutti i sentimenti resta solo tu. Di questa breve intervista, le emozioni, il pubblico è palpitante perché non vede l'ora di assistere. No, ti dirò, guarda, mi hanno fatto un bel regalo, la mio chic casoria che hanno inventato
non che hanno inventato, sono 40 anni della mia carriera, però loro l'hanno organizzata per me e per il mio pubblico, visto che poi Casoria è nato il mio successo, il primo, ricordi, la fattoria, la famosa, e ho detto sì, mi fa piacere, stiamo festeggiando questi miei 40 anni, però ne sono tante le canzoni. Stasera facciamo uno spettacolo più per il pubblico che è presente per vedere questi 40 anni di Mauro Nardi. Saranno forti emozioni, i brividi. Buona serata. Grazie anche agli ospiti che verranno. Auguri, ciao. Come si bella si fatta per me. Una valeno sola ma una valè adore ma. Eccomi qua, ciao a tutti, siamo nel Golfo di Napoli, questa credo che sia la veduta più bella al mondo, e quando parliamo di Napoli non si può parlare di Napoli se non si parla del mio amico Mauro Nardi, la voce più bella di Napoli e soprattutto una persona di cuore, un ragazzo che è cresciuto senza raccomandazioni, si è fatto da solo, ha regalato emozioni a tanti ragazzi, a tante spose, a tanti ragazzi che si sono fatti la prima comunione, a tanti compleanni, ma soprattutto al popolo, perché lui è un ragazzo nato nei vicoli di Napoli, come me. E allora io, per i suoi 40 anni di carriera, dico, stai appena cominciando, sicuramente potrai farne altri 40. Io te lo auguro con tutto il cuore, perché tu sia voce Napoli. Grazie. Napoli è mille colori. Eccomi qua, siamo pronti, devo fare un augurio importante, un in bocca al lupo a un amico carissimo che voglio bene ma che conosca quando era Popù, è rimasto Popù. Tonino, per me è Tonino, il grande Mauro Nardi, voi conoscete come Mauro Nardi, da quindi chiamo Tonino Popù, detto Popù. E niente, 40 anni di carriera, è un momento importante, un giorno meraviglioso, il 7 luglio, questa giornata meravigliosa, si festeggiano i Natali di questo ragazzino che cominciava a boccheggiare, a fare ogni giorno che passa, mo piglio qualcosa. Un bacione forte, in bocca al lupo. Diciamo che questa storia è iniziata 40 anni fa, diciamo che abbiamo incominciato a leggere un fotoromanzo 40 anni fa e che continueremo a leggere per tanti altri anni ancora. In bocca al lupo amico mio, ciao. Buonasera. Era il 1980. Si veniva da un genere musicale un po' particolare che avevano invaso il mercato negli anni 70 e inizio 80, che quelle canzoni cosiddette canzoni di mala, e in quel periodo mancava quella che era la vera melodia napoletana. Nel 1980 nasce discograficamente a Casoria, e stasera lo ritroviamo a Casoria, quindi potremmo dire, usando un sottotitolo, così una metafora inventata da me all'istante, da Casoria a Casoria, cantando per il mondo, perché ha girato tutto il mondo, ha rappresentato Napoli in tutto il mondo, e con lui è tornata la vera melodia napoletana, quella che noi sentiamo nostra, quella che rappresenta veramente le nostre radici musicali e culturali. Non mi rimane altro che dirvi, signori, buon divertimento!
vita si è fatta per me. Ci ho messo tanto per scegliere te. Si torna da carta fai finta di dormire. E in la cucina poi mangio si dice. Non so tradire, non può capire. E io dico no, sto fatto mi male, ma come può pensare, la data ci può stare, se la vita mia è per te, non mi dà così, che ancora mio da te giocare, c'è bisogno di stare vicino a te. Tu vuoi scegliere, come tanto fare, la tengo solo a te, che mai ti tradirò, e non mi faccio dare, non sai che posso fare, e se mi metti scuote non c'è fatto. Sulla così la roba porta bene quando ti voglio. Si pensi e vota che strada che sei, squillo te le che ne dici che lei solo tu, ed ogni giorno ti amo di più, non ti ho tradita mai, ma non lo può capire. E io dico no, sto fatto mi male, ma come può pensare, che ci può stare, se la vita mia è per te, non mi tratta così, che allora amore mio fatti giocare. C'è bisogno di stare vicino a te. Tu vuoi scegliere, o come ti allontani, la tengo su a te che mai ti tradirò, e non mi faccio dare, tu sai che posso fare, e se ti metti scuote non c'è fare, sulla così la roba può capire, quando ti voglio. Grazie, grazie, è stato troppo bello. Innanzitutto grazie a tutti voi e grazie, scusatemi per qualche problema che è nato per le sedie. Purtroppo io ho invitato chi vi è stato detto invita e non ti preoccupare. Però la cosa importante, siamo tutti qui e poi sto qua a manannare 6. Napoli Casoria, per fare prova, vieni qua, facciamo un check. Vieni qua, bella, non cavolo pazzi, la maglia 46 gradi. Che bello. Ecco questa canzone è nata qui a Casoria nel 1980. È stata quella lì che ha portato Mauro Nardi al successo. Al successo perché? Perché io già ero un cantante, un artista che facevo parte di un'orchestra diretta dal grande maestro Gianni Desideri, con il fratello Vincenzo e tanti altri musicisti, e io ero la mascotte di quell'orchestra nel 1977. E chi fu lo scopritore di Mauro Nardi? Questa sera è qui che dopo ve lo presento, quello lì che realmente ha scoperto Mauro Nardi, e nasce da qui da Casoria, e questa va dedicata a tutti. Sono tornata una volta Linda che la fattoria a tutto ci stata mia, a tutto mi dice che t'addio. Quando ricordi c'è stanno ancora scritto in mezzo mondo, di cuore l'iniziale tutte e due, per sempre uniti per l'eternità. E quando stai chissà ci viene a me, chissà che fai mentre io muore per te. Sto cuore mi non trova pace,
ci ama solo a te, ma tu non senti, non mi puoi sentire, già sta lontano mentre io sto a soffrire e io sto già niente solo e senza te, mentre tu stai con la testa con me, nemmeno il sogno c'è da fai vedere, io mi innamoro con ricordi te. Sto cuore mio non trova l'ore pace, ogni momento ci ama solo a te, ma tu non senti, non mi puoi sentire, già stai lontano mentre io sto a soffrire e io sto già niente solo e senza te, mentre te va sanata no giù a me, nemmeno il sogno c'è da fai vedere, io sono rimasto solo e senza te. Grazie. E questa nasce a Casoria, questa canzone. L'autore e musicista, il grande Totò Tagevist. Se non sapete, dopo vi spiego chi è quel signore. Dovete sapere che questa canzone è nata qui perché fu scritta e musicata da Nino D'Angelo 1980, quando nessuno pensava che lui scrivesse, dicevano che ero suocero, no, era lui che scriveva queste canzoni e me ne ha dato tantissimi di successi, per cui è nato a Casoria con il discografico Pasquale Botta, che va un grande applauso, che non c'è più e noi lo ricordiamo, che è stata la big star che ha avuto tutti gli artisti, da Moreno, Mauro Nardi, Zappulla, a tutti i neomelodici degli 80, Nino compreso, tutti, e nasce questa canzone Ricordi. Poi man mano andiamo via con altri successi che purtroppo non posso cantarvi ogni album, ma se no si canta 40 canzoni, che su 40 gli album, e non è possibile. Facciamo frammenti. Vai maestro, vai, eccola qua. Ho fatto a pugni con me, sei tutto cuore per te, a capo ormai non c'è sta, c'è solo fuori di me, poi ti fa amore con te. E l'hai capito anche tu, la notte non dorme più, sei la ragazza di lui, come gli amici bambini, pure ci cagli città, io non ti voglio incontrare, c'è l'attrazione tra noi, e non potremmo spiegare. Io ti amerò, sono sicuro che ti amerò, prima o poi succederà, o destino è che sto calando. Io ti amerò, ringovieti una voce, noi cercammo scusa a Dio, rindomma la città che ha. Oggi ti vengo a cercare, tu volessi incontrare, ma faccio male a bambini come ti voglio vedere. Aspetta in la città, perdo la mia identità, cammino senza volere, mi trovo sempre a te. Io ti amerò, sono sicuro che ti amerò, prima o poi succederà,
o destino che sto calato, io ti amerò, rindoliette una voce, che cercando scusa a Dio, rindomana la città mia. Io ti amerò, io ti amerò. C'è mi va, non mi preoccupate. Volevo sapere una cosa, perché io sono troppo, istintivamente sono troppo, mi preoccupo del prossimo. Ci ho invitato, e te non mi preoccupo proprio, perché niente. No, volevo sapere una cosa, perché c'è stato un invito che ho fatto anche a delle persone di una certa età che hanno bisogno della sediolina. Allora ci preoccupate, mi come meno pazzo. Il concerto già là ci fatto, sapete come ero pazzo per telefono, invece mannaggia là andavano i padri e Fusari, Gigino Fusari, facetelo ascoltare. Eccolo là. Andavano i compagni miei a Milano, la tradizionale, invece ma ci fatto 70 canzoni prima di venire. E non vi dico. Allora io volevo un attimo rivolgere un pensierino a una persona che doveva essere qui con noi questa sera. Sì. Io stasera sarei dovuto essere affiancato. Oggi cercate una bottiglia d'acqua, ma che ti facciamo di una fregala con una bella curva e là vado a fermare. Allora c'era un collega stasera che mi doveva affiancare, un artista bellissimo. Sì. Che è un grande cabarettista che doveva affiancarmi in questa conduzione di questa serata, creando un tipo di condizione un po' più ironica, più simpatica. Purtroppo ha avuto un problema di salute, attualmente è ricoverata all'ospedale Monaldi. Io con il vostro applauso vorrei mandargli gli auguri. Angelo Di Gennaro. Vieni qua, vicino. Come vuoi tu? No, vabbè, Gaetano sta là con un baciattino, nato Gaetano pure sta là, Francesco pure sta là, e Patrizia e Pigliano stanno là. Buonasera a tutti! Ci siamo con il primo ospite, Enzo? Sì, mi sentite? Perché credo ho qualche dubbio per questo microfono. Il service Angelo Di Stazio è stato cazzo per 30 anni con un microfono suo. Per 40 anni, perché ho sempre cantato che il mio. Stasera a Casoria sto cantando con il microfono gli Angeli Di Stazio. Vai! A Bruxelles hai ragione. Con il vostro applauso, signori, Enzo Caradonna! Vai! Grande amico mio Enzo. Eccola qua! Oh! Come stai? Finalmente stai qua. Senza scurno da voglia parla, perché tu mi aiuta. Cacciava, prima tu cacciava. C'è consiglio tu stiamo a sentire, non ti trovare da cá. Parla con chi vuoi tu, io non ce la faccio più. Dovrei che fammi uscire,
notte sono libertà. Brigadiere, un momento, non mi impressiona. Lo sto facendo da masciata. E mamma, come si sente mamma? E mia moglie e creature che fanno, oh cercano a papà. Sono cresciute, stanno aspettando a te. Sto perenne, se almeno a Natale a casa può tornare. No, non mi può bastare, per sempre voglio uscire. Fammi sta carità, soltanto tu puoi fare. Non ne avere niente, quei soldi non ci accatta libertà. Noi va legge siamo tutti uguali, e chi ha sbagliato non mandava. Non è notte da sti cancelli, che mi fa compagnia. Sto mure mi aspetto puntualmente, un'ora settimana per tornare a campare. Non ci sono, sai voglio bene, ma è possibile non piacere che io cattivo faccio una pazzia, l'aria da casa voglio respirare. Solo dietro ci va la mano, ci parlate già. Sto aspettando, ma sono già 3 anni, che tutte notte sono libertà. Non ne avere niente, quei soldi non ci accatta libertà. Noi va legge siamo tutti uguali, e chi ha sbagliato non pagava. Non è notte da sti cancelli, tu foglie carta mi fa compagnia. Sto mure mi aspetto puntualmente, un'ora settimana per tornare a campare. Signori, Enzo Caradonna! Mauro Nardi! A lui, grazie! Dovete sapere una cosa, che non è solo questa con Enzo Caradonna, ma ho tanti successi con Caradonna. Ho avuto il piacere che hai cantato delle mie belle poesie. E ti dico una cosa, ci sarà un brano, 2 brani che non diventeranno mai vecchi, rimarranno nella storia di Mauro Nardi. Quella lì che dice abbracciami, perché il tempo che passi con te si consuma in niente. Il traguardo di questi 25 anni è una cosa importante. L'anniversario tuo. La scrissi lui per i miei 25 anni di matrimonio che fece io, gliel'ho dedicata a mia moglie, la mia sposa, tempo fa. E poi mi fa, io vestito piano, non vi dico. Tanto, vabbè. Signori, Enzo Caradonna! Auguri a Mauro Nardi, ciao, buona serata. Ciao, in bocca al lupo. Grazie. L'avevi immaginato che ci stiamo pure tu, ma è meglio a vincere. E trattenendo cuore ma da parte quando tu mi stai guardando a me. Diciamo che ti taglia dei capelli, prima di mamma da quasi a si spalle, addirittura c'è ancora più bello, come da marcia da stringere a te. Complimenti vecchio amore, in da niente è passato, stai correndo già con la madre. Ma che lacrime di agnuto insieme a che ti stai nottate, quando a poco ti fermo.
complimenti peggio amore, come siamo chi sto cuore, che mi parlano di te. Anzi scusa di stasera, mi ricordo per ieri, sono pure da te, pure te ancora 9 minuti ci sto tempo salutare prima di andare, ma che stava davanti a sti scuole da guardare e tu sta leggere. Io penso pure a Roma da una stima, se tu stasera non stivo con chi e si senta da pantone in destra prima di dicere tu con me. Complimenti peggio amore, l'inanita è passata, stai correndo già curata. Paghi lacrime che nuovo insieme a che mi dai nottate, quando poche di fornuto. Complimenti peggio amore, come siamo a chi sto cuore, che mi parlano di te. Anzi scusa se stasera, non ricordo dove era ieri, sono venuto a te, pure grazie. Un saluto alla Germania, ciao a tutti i nostri connazionali. Ciao ciao ciao, vai vai. C'era una coppa e champagne a Capodanno con te, nasceva l'anno e l'amore. Io ci ho contento e non vedo, arrabbiato con te, quindi una sciarpa celeste. Coppa una giostra con te, io ti baciavo in tuo colore. E poi vincette per te, a tirare segno un pietrone, o io ne sa Valentino. Mi coppaneva a pazziare, non c'aveva il sciato, che arriva sempre per terra. Che la panchina tu volevi stare con me e mi sporcavi in sette. A 500 papà, che mi arrubava per te, e tu mi a guidare in strada fuori la città e poi faceva l'amore. Fotografie ma stringe pietà a me, l'amore fatte carte che smoglia per me. Fotografie che stava restando mettendo ogni giorni a tutti i fatti. Ma sto spiadendo pure io, prendassi fotografie, non mi ricordo chi sono. E poi da chiesa con me, mi regalasti così, mi raccio bene di sposa. Mentre lanciavo il bouquet, vestiti bianco con me, sotto una pioggia d'augurio. E poi vernessa così, stavo con le fotografie. Che sei felice partì e il treno ci portò via. La prima notte a Venezia, fotografie, ma
stringe a me non per fatte carte che sfogliano da me fotografie che stanno restare e tangoli di giorni a tutti i mattini mi sto spiadendo pure io rindassi fotografie non mi ricordo chi sono. Grazie, grazie. Vai maestro, vai. Vai, no, ci sta, non mi preoccupare. Vai. Eccola qua. Cambia Mauro Nardi. E con questo brano vado oltre l'oceano. 1986 in tour con Toto Cutugno con Estate al mare che fa un successo enorme, che vende oltre 1 milione di copie di questo album che fa così. Un'estate al mare tutto il giorno insieme a lei sotto l'ombrellone con il sole nel caffè, giochi improvvisati per averti un po' di più e cantavo le canzoni di Padì. Primavera ci ha rubato la sera, ci deve lavorare, se faceva mattina e stupore, non era mai stanco. Si sapeva che tu mi lasciava alla famiglia, tu faceva che mi castavo, non era così. Sto soletto di senza te, sulle canzoni parlo di te e cresce voglia e te. Quest'estate al mare non è niente senza te, cosa pagherei per sapere dove sei, poi 2 mani calde sul mio viso immagine, all'improvviso mi gira e vedo a te. Ma dove nasce sta bocca suonata ci deve paura e facciamo mattina e stupore che parla d'amore. Si sapeva che tu mi lasciava alla famiglia, ti faceva che mi casta amore non era così. Io moro solo assieme a si sulle valle e me la sa, si può stampare. A vita mia staccata. Un'estate 7 luglio 2017 a Casoria, Villa Comunale, un'estate al mare. Grazie. Grazie. Cantando per il mondo perché io lo so benissimo, perché abbiamo anche io ho diviso parte della tua carriera con te e abbiamo girato veramente tantissimo, hai cantato in tutto il mondo veramente. Però mi piace ricordare alcune tappe importanti. La mia sfortuna, sapete che cos'è? Scusa, poi parlo tu, insomma. Sì. La mia sfortuna è che quando io ho fatto le cose belle, importanti, non ci servono i telefonini, telecamere, Facebook, no.
ci si vede che le telecamere e Panasonic tanto ce l'aveva proprio uno che faceva la palestra, e quando andavo all'estero io con chi avevo a che fare e con chi cantavo, purtroppo non tenevo nessuno ricordo, tutti ricordi, purtroppo che sa, ci sono i quindi questa vita proprio. Pensate che io mi feci una fotografia con Tony Blair, che era la seconda forza mondiale, ma che me l'era fatto un po' pizzaiolo e piaccia tanto, non cagnava niente. Ma c'era qualcuno, sapete, faceva la coppa prima. Wow, Tony Blair, io ero il portiere della squadra sua, a casa sua, immaginate. Vabbè, era meglio che mettevano i la cosa bella che sto qua, la Villa Comunale Casoria, vai fratello. Questo è vero, è reale, è tangibile l'affetto qua, lo puoi toccare con mano. Allora, se la regia è d'accordo ed è pronta, io vorrei proporre qualcuno dei tuoi brani che hai avuto modo di cantare in occasioni a livello nazionale, come qualcosa che abbiamo fatto Viva Napoli o 30 ore per la vita. Io non so se la regia, questo è tutto improvvisato, niente di preparato. Abbiamo qualche video da mandare di Mauro Nardi? Non ancora, vabbè, ma chi le sanno i video miei? Lo so, sanno, che sanno, e me dice la canti la canzone. La canti live, più bello, te faccio vedere. Vabbè, volevamo sottolineare delle tappe rappresentative della tua carriera. Come vuoi, vicino. Ok, vai, Mauro Nardi. Grazie. L'ultima mamma niente, poi vai a riposare. Mentre la canta, il locale è superato. Non mi ci rimetta con un po' di ghiaccio in più. Oggi faccio capo, non sono respirato. E domani al mare per restare in compagnia. Tutta comitiva, sotto sulla ciabroccia. Tu col tuo bikini e un corpo da impazzire. Dici innamorate, ma Parigi sembrano, e arriva lui, vicino a te, che sente fritto sotto solo ma perché? E arriva lui, e l'altro io, capo volesse con voglio la vita mia, e poi mi appiccico con lui, sino a lacrima mi scende, bagno il viso con il mare, brutto fa sapere, però c'è lui, beato lui, che a volte odio più della malinconia. Sta morendo a poco, sempre più azzeccata, ci sembra innamorato, mi è rimasto solo che la dedica son pochi, ad un caro amico che non so dimenticare, che la mattinata vita metropolitana, era in primavera, una giornata senza scuola, fu la prima volta, fu la prima tentazione, era un po' confuso, non capeva niente giù, e arriva lui, vicino a te, sente fritto sotto sulla mamma che, e arriva lui, e l'altro io, capo volesse con la voglia la vita mia, e poi mi appiccico con lui, sino a lacrima mi scende, bagno il viso con il mare, brutto faccia me, però c'è lui, beato lui, che a volte odio più della malinconia. Sento fritto sotto sulla mamma che gli arriva lui e l'altro io capo volesse come mamma mia vita mia la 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 la. Grazie, grazie. Io questa sera qui ci sono tante persone che aspetteranno alcuni brani che non sono di Mauro Nardi, però sanno bene la mia grande affettuosità e stime bene che ho voluto a questo grande personaggio che non c'è più, che è il nostro grande Mario, che io tempi non sospetti 14 anni fa, 13 anni fa
gli portai un album Mauro Nardi canta Mario Mero, però grazie a voi che se non voi non mi sostenevate di essere Mauro Nardi, ma quando avevo coraggio di portare su dischi e non l'ho fatto mai uscire, però quando mi esibisco lo ricorderò sempre perché gli ho promesso di Natale a casa sua gittare vaga vaga in qualsiasi parte del mondo e sto a cantare, ricordati che canterò sempre pure una canzone tua, perché che canzoni tua si fanno più successi di tutte le canzoni che vanno cantare chiunque, perché ha lasciato un ricordo, un canto è indelebile e io la canto a tutti i presenti meroliani, a tutti. Ma so che l'amore di te è come lasciati si tu appartieni come gli amici miei caccio contrario ma perché ma con destino e ma sono sincero non posso poter bene c'hanno di dolore sti parole che non lascio detta mai amore mio che farebbe sì per me ma so che non amore di te e mai lasciati sto bene con te faccio contrario ma perché ma che destino e ma sono sincero non posso voler bene c'hanno di dolore sti parole che non faccio detta mai amore mio che farebbe sì per me ma so che non amore di te e mai lasciati sto bene con te a morire. Grazie, grazie. Grazie. Standing ovation per Mauro Nardi. Troppo bene. Auguri Mauro per i tuoi 40 anni di carriera. Ah, non già per i 40 anni che tenevo. Guarda il fru fru. E pochissimi giorni fa, poco tempo fa, è scomparso un altro grande della nostra canzone napoletana, Casoriano Doc, il grande Mauro Caputo, al quale rivolgiamo il nostro pensiero più affettuoso. E così fuori programma chiediamo a Mauro se si può omaggiare in qualche modo Mauro Caputo. Maurino è stato un grande, io ricordo quando lui nasce con quell'album Per Sempre, mi ricordo lui nel 78, questa fu l'anno 78 e c'era Aniello Ferrare che andava, che era il suo impresario, il suo impresario Aniello. Ti ricordi tu Enzo? Come no, come no. Però ti ricordi ma ti sciurde però. Aniello Ferrare, uno dei organizzatori. Eccolo là, sta nascosto là dietro. Vieni qua. Vieni qua, fatti vedere. Vieni qua, Aniele, vieni. Lui è stato prima di tutto grande amico
di Mauro Caputo. E poi la sua persona di fiducia, ha curato il suo management. Eccolo qua, Aniello Ferrara. Sapete che facevo io? Quando voleva allora, io faceva... Loro avevano bello roce con la macchina, perché io sempre più frequenze, si ristorante a Piemonte, io che facevo? Mi mettevo annanzi con la macchina e arrivavo prima all'ora. Perché aveva cantato canzoni Mauri, perché tutti dicevano Mauro Caputo, Mauro Nardi, ma chi era Mauro Caputo che era avuto successo? E io mi buttavo un mese e facevo capiccheria Mauro Caputo. Mi ricordo una famiglia a San Cipriano, ci serve a Mauro Caputo, a me per Mauro Caputo, chi cantava tutte le canzoni di Mauro Caputo, come per sempre, da già ascoltato. Allora non lo sapevo, non lo conoscevo, però si deve questa canzone esagerata. E poi il Signore benedì anche Mauro Nardi con Ricordi la fattoria, che si sentiva a tutte parti, è successo. E mi ricordo queste cose molto belle. Aniello Ferrara, io ti ringrazio per quello che hai fatto. E volevo ricordare anche Maurino. Vai maestro, vai. Ma è tutto improvvisato. Come la prima sedia e dica mi vuoi bene, giuro non ci lasciamo chiudere, non mi faccio soffrire. Stasera tutti i ci devono da stregne e bacia questa bocca di voglio. Non penso che sono felice perché insieme a te stanno per stare. Tutto quello che hai fatto da me, che stasera mi voglio scordare. Sento già in me pena che tu si innamora che non va per niente, e la gioia mi fa ammazzare. Tutta vita tu sei abbracciato con te, ci potesse tornare un momento. Tu volessi a dormire, ci lasci giornata e passare che sta bocca per serena. Mauro Caputo, che Dio lo abbia in gloria. E adesso è venuto il momento del secondo ospite, tuo ospite della serata, ed è un altro personaggio che ha caratterizzato negli ultimi anni la scena della canzone napoletana. Parto, una bella sorella mia, che c'è facendo riferimento a un brano che è inserito nel tuo ultimo disco, cioè che avete fatto insieme. Come si chiama? Che la via da sorella mia, perché dice Mauro Nardi che era così, si grida. Ma lo faccio perché è nato tutto a posto. Signori, Franco Moreno! Auguri Mauro, un bel applauso a lui per i suoi 75 anni. Auguri per la sua bella carriera, però se mi permetti un attimo, fra 2 anni, i miei 40 anni fra 2 anni, però posso dirvi una cosa, che quando si è cantanti, che si sta in mezzo alla gente, che la gente ci canta, a me non mi sembrano 40 anni, mi sembrano 40 giorni. È vero o no? Come ti sembra a me? Perché, come te? Sai che sto facendo? No, non fumo da un paio di mesi. Hai fatto una bella cosa, e allora... perché lui è un accanito fumatore. Bravo, due pacchetti al giorno. E ricevevo due vizi perché le sigarette fanno male. E sono 2 mesi, però non ci capite niente, troppo a mangiare pala.
Ma ora lavoriamo già a dove facci? Vai. Allora, auguri a Mauro Nardi e grazie a voi che state qua, e visto che sto a Casoria permettetemi un grande applauso a Mauro Caputo che ci guarda dall'alto e gli altri grandi che stanno ancora qua. Ci siamo? Vai! Vai, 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 vai. Che la nave e nuova sera rientro pure te Napoli e mi imbarcai pure io, non ero innamorato, ma per fatalità non trai a essa io le ricette ciao di dove sei. Mi rispondette su palermitane, io le ricette sono napolitane. E mi vasai e mi abbracciai, non mi dicette che a parte leva a te. Si mi diceva tu mi conosci e sai un rispetto che tengo per te. Io te conosco che ci domma seria, parlami chiaro e dimmi la verità, che lo tesoro ci tengo assai, c'è l'avventura stasera ne lasciare. Ma tu stai dicendo c'è tutta la vita mia, io porto il tuo cuore come se fosse Santa Rosalia. E sono contento, si può dare scusa, vieni a parlare la famiglia mia, non si più amica, si più è un frate, perché se a me sposando tu con me. E allora non mi chiedo, fra 4-5 mesi, a porto da chiesa, e innanzi a Dio ti giuro la vita mia, e io sono felice. Si non mi serie, parlo da chiare e dimmi la verità, che le mie sorelle ci tengo assai, se è un'avventura stasera ne lasciare. Ma tu che stai dicendo, c'è tutta la vita mia, io porto il tuo cuore, come se fosse Santa Rosalia. E sono contento, si può dare scusa, vieni a parlare la famiglia mia, non si più amica, si più è un frate, perché se a me sposando tu con me. E allora non mi chiedo, tra 4-5 mesi, a porto da chiesa, e innanzi a Dio ti giuro la vita mia, e io sono felice. Grazie Mauro Nardi, grazie, grazie. Maria Celeste, sto nome tu una festa, ma che ne falsità. Grazie signori, Franco Moreno. Gustatevi Mauro Nardi, buona estate a tutti, ciao, auguri, ci vediamo ai tuoi 100 anni di carriera. Ciao, va bene, ciao. frate tu. Ciao Moreno, ciao. Bella, ma che bella serata, se non fosse per quello che mi stanno combinando là dietro sarebbe una bellissima cosa. Ma no, che euforia dietro le quinte, una cosa incredibile. Mamma Luis Mossaggi. Ma levati, Nonino, wow, il grande vieni qua. Eccolo signori, qua. il nostro Mogol,
Enzo D'Agostino! Signori, dietro la fonte che ha buttato tutta un'acqua bella, fresca e limpida per Mauro Nardi, c'ho Enzo D'Agostino, Antonio Cosaburi e Franco Percopa e Enzo Caradon, coloro che hanno scritto tanti successi per Mauro scusate Nardi. se con la storia di Napoli negli ultimi 50 anni. Stasera c'era pure una cosa di soldi, come stanno e cosa no? Non fa niente, stasera è la tua festa. Ma come carnale! Gli auguri di 40 anni di carriera. Grazie Enzo. Abbiamo tanti ricordi. È un film che va indietro nel tempo, perché stiamo vedendo il film della mia vita, pure con Mauro Nardi. Avevo iniziato giovanissimo, ma tu avevi sapere canzoni che ti proviamo. È vero. Non lo credevo io, non lo credevo. E ti proviamo e accetto stasera. Insieme a Caradonna, a casa mia, l'8:30 sera. Vabbè, poi una frittata di maccarone. Abbiamo iniziato con stasera e abbiamo venuto qui a innamorarsi. Cosa l'abbiamo fatto? Grande Enzo D'Agostino. Grande, ciao, veramente. Vai. Quando sono tristata porta voglia e c'è una fotografia sulla così pazza di una famiglia si pazza la domanda se figli miei non ci vedo da chi ma la comodo quando si è avuta casa stivo tu si tu una storia senza gloria solo lo desiderio che Dio camarazza mamma si tu carnale prepotente io non servo niente a questo sempre se tu padrone che sta vita come la calamita ti si è accettata a me se tu che mi guarda pace che mi giuata croce e ci mi passa la mano se tu i suoni di nuovo e ti caccio per tu poter accorda tu te se tu questo oggi mi provo e mi sono innamorato perdutamente te faccio sempre tu mano creatura e con mano creatura sto già niente voleva bella cosa sto favando per magari da voce ritornare c'è il minuto di cessa che fa nome ma non è la forza di lasciare se tu una storia senza gloria solo un desiderio camarazza mamma se tu carnale prepotente io non servo a niente a che sto sempre a se tu padrone che sta vita come la calamita che si è accettata a me se tu che mi guarda pace che mi giuata croce e ti mi passa la mano se tu i giorni che domani e financio per tutte accorda tu te se tu questo oggi ne provo e mi sono innamorato
troppo bella. Ma si appicciate i telefonini tutti quanti, no? Luci spente, accendete che questo, il finale ve lo dedico a tutti voi, augurandovi buona vita a tutti, prosperità, lavoro, quello che manca, e la salute. Parto da me. Grazie, grazie. E chiamami e tappo il caffè, un patrone stato lì, ad insieme di mamma, ma come facciamo a sfruttare? E chiamami e tappo il caffè, amare dolce col panchetto, amare nuovo che nada fa, e tu sei una coppietta fa, già sopra manda le sfide, ci va vicino e ti ho sfatto sto cuore, non paro vedere fra poco, sto combatto te. Tu che mi aspetti che porta a parlare, e cara noce che da già cantava, mentre mi abbraccia si sente a torega a me. Questa lontananza ci ha portato, in dove troppo ripinuto, Brindano a basta malata, e stite bocca si passa di caffè, e chiamami che tappo il caffè, un altro ore sto a te, a casa insieme che parlare, ma come facciamo a scoraggiare, e chiamami che tappo il caffè, amare dolce con te, amare nuovo che nada fa, e cosa mi coppietta fa, già sopra manda manco le spine, ci va vicino e ci sbatto sto cuore, non paro vedere fra poco, sto combatto te. Ma spinge una volta a parlare, e cada noce che da già cantata, mentre mi abbraccia si sente la torega fede. E da bocca a me. No, ma la cosa strana con Mauro Nardi è che l'entusiasmo non è solo davanti al palco, ma soprattutto dietro. No, non è che sta succedendo. Sono contento, sai perché? Perché vi dirò, io a chi ho invitato l'hanno fatto con tutto il cuore. Io ho fatto un invito a coloro che magari mi faceva tanto piacere, che gli voglio bene. Che ci sono a volte degli inviti per formalità, no, ma invece no, a quelle che io veramente li voglio bene, quelle che li sento, ecco, bravo, che mi fa piacere che il Signore gli dà tutto quello che loro desiderano. E quando là ci sono? Chi è? Ceruzza. Senti, vuoi cantare ancora o vogliamo con un altro ospite? No, è meglio fare il film dell'ospite. Facciamo l'ospite così. Vai. Allora, un altro giovane protagonista della canzone napoletana, della New Age della canzone napoletana, protagonista del Festival di Sanremo, poi ha riabbracciato le sue radici, che cosa che non aveva mai mancato per la verità, però si è riaccostato in maniera veramente sostanziosa alla nuova canzone napoletana, ed oggi è qui, stasera è qui. Ma non posso venire là così, sto parlando, signore. Un attimo solo, un attimo solo. Dateci l'indirizzo, noi veniamo a casa, signore. Si vede.
Allora, stavo dicendo che è qui anche lui stasera per omaggiarti, per regalarti i suoi auguri, per omaggiare il pubblico di tutti quanti, e sono certo di far cosa gradita nel presentarlo a tutti quanti voi. Signori, Gianni Fiorellino! Eccolo qua! Aspettate. Dove sta? C'è confusione! Gianni Fiorellino! Allora, dovete sapere una cosa che è bello. Ho picciato il telefono qua. C'era il telefono. Allora però stasera. Auguri a Mauro Nardi! Allora, dovete sapere una cosa. Una delle voci più potenti della storia della musica italiana, non napoletana. Qualcuno ha detto napolitana, ha sbagliato. Tu di chi? Italiana? No. Volevo dirvi una cosa. Pensate che in lontano 1992, quanti anni sono passati? Assai, 94, ma 94, 23 anni fa. Lui aveva i suoi, quanti anni aveva? E ci sono nato l'82, quindi teneva 12 anni. Mi ricordo che è stato il mio primo artista che gli ho dato la mia voce nella sua canzone, nel suo album. È vero. E vi dirò, e quando gli ho cantato questa canzone con lui si intitolava Musica. Musica, sì. E voi non la conoscete perché questo disco poi non è uscito, non è tanto uscito, però per me è stato un onore, tu lo sai, te l'ho dimostrato allora, ho cercato di fare... L'arrangiatore Mario Simeoli, che è stato come 14 anni, stava pure qua Mario Simeoli, Mario Simeoli, 14 anni, il giorno del matrimonio, la sera chi l'ha fatto un anno di viaggio e nozze, si è venuto a fare una festa di piazza. Immaginate che rispetto e amore. Ha dato la vita per te, Mario. È vero. Ti è piaciuta, vi sta piacendo questa festa? Quanta gente, Allora io ci tenevo che mi dava l'onore Fiorellino, Gianni, questa sera qui a Casorio, perché ci tenevo tantissimo. Per me è solo un onore veramente. E questa sera mi fa una delle... Che è successo? Che è successo? Il grande Mario Simeoli. Vieni qua Mario, eccolo qua. Dovrebbero fare un reality show su di te, altro che... Mi ricordo quando ce l'avevo con me, aveva dei capelli che gli scendevano qua. Mamma mia, che fine che mi ha fatto? Caccio fatto, perché tu sei sempre bella. No, che cosa abbiamo fatto all'estero noi con il gruppo, con le voci? Mamma mia, 15 anni, 13 volte in America sono stato con te. Tu poi ci sei stato altre 20 volte, mamma mia, bei tempi veramente. Ma tu mi rendo conto, ecco, a parte il pubblico, si sempre lo stesso, incredibile. Come fai? Poi a parte Gianni, noi te le dire. È il benessere interiore a lui. Mamma mia, incredibile. Grande Mauro, in bocca al lupo. Mario Simeoli. Grazie Mario. Gianni, io ho pensato di cantare questa. Tu hai detto Mauro ma caccia cantare. Secondo me io esce ma cantare questa canzone e ti. Falli partire, vediamo. Vediamo qual è. Appiccicato l'uomo, io non ce la faccio l'uomo stasera. Facciamo pace al vino, stanno dormendo già le creature. Come ci spiegare, ma è assai più bello mo a famore. E a notte se ne vai, a pace resta qua stasera. Io vestito chiaro, si discenna con a te. E sta venita per un prezzo con voglio su di me. E per terra rapugliato le tue calme di mio jeans, an amore come a nuia. Ma sostiene, zitto, nella frase di così. Come te lo sta serata in una voglia da farmi. Io m'appizzicasse sempre per far pace insieme a te, proprio così.
voglio tutto di te, non mi stanchi da me stasera. E già, zitto, non allocare, casa buona sciatane, creatura. Non mi saccio spiegare, ma sai più bello mo stasera. A notte se ne va, e a pace resta qua stasera. Io vestito piano piano, se ne scena con la te. E sta bella penombra se con voglia solete. E per terra annamogliata le tue calze ed il mio jeans s'annamora come noi. Non ti spiri zitto, mi la frase di così. Oh, ma bella sta serata, non la voglio far finire. Che mi appiccicasse sempre, ma fa pace insieme a te, proprio così. La vestita piano piano si discenda con a te. E sta verità che non preso un voglio sole nere. E per te una mogliata le tue calze di mio jeans fanno amore come a noi. Ma sussurra di zitto, mille frasi di così. Com'è bella sta serata, non la voglio far perdere. Che mi appiccicasse sempre per far pace insieme a te, proprio così. Salvi fuori il vino! Proprio così. Gianni Fiorellino! Grazie mille! Grazie Mauro. Gianni. Altri 40 anni di carriera. Grazie. Infatti con questo successo insegnerai anche ai miei figli come si canta. Un bacio. Grazie. Tante cose belle. Ciao. Gianni Fiorellino. Come fa? Male brutto, sono spazio, ma sono fatto risoltare a me. Questa casa sotto sole, a giorni si abbattono tutti quanti. Però questa sera, tu la visi quanta luna c'è, non me la sto pensiero, e mi faccio soltanto pensare, e all'improvviso venga la guaglione, bagnata d'acqua e mare spazzato, costume trasparente e niente, ma d'amore, e all'improvviso mi dà sta guaglione, dovremo solo parlare stasera, lo scappero non mi chiama, c'è, vai tu, la voglio bene. Luci blu, discoteca, forse che sta venendo a me. Io sto qua, c'è mezz'ora, sto aspettando e non mi venga ancora. Ti farò questa sera, si rompe la girata nera. Non me la sto pensiero, e mi faccio soltanto pensare, che all'improvviso venga la guaglione e ci ha spugliata per l'innozione, ha avuto un contrattempo e c'era che scusa e a verità e all'improvviso mi dà sta guaglione intanto ci ripalle canzonone la pelle ci ripelle e metto un cuore non brivide per me tutti insieme forza la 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 più forte. E all'improvviso è nato questo amore, è stato accarezzato questo cuore, vogliono come a voi innamorato, niente mi può fare la sana.
Grazie, grazie, grazie. E lui, e lui. E poi beh, vabbè. Lo possiamo dire, no? A te ti è rimasto impresso? A me mi è rimasto impresso, anche perché allora eravamo in tournée e stavamo in Belgio, esattamente a Charleroi, era a Charleroi, un concerto per una comunità italiana che si chiamano i Coratini, e era il 5 aprile, era il giorno del mio onomastico. Mentre lui cantava, aveva quasi completato il suo repertorio, stava per finire la serata, io ebbi la notizia tramite telefonino che qualche minuto prima era finito a Papa Wojtyła. Ebbi questa brutta notizia e siccome come tutti noi italiani e cattolici eravamo molto legati a questo Papa buono, a questo Papa che aveva un carisma religioso incredibile, eccetera, e lui era un grande credente e credeva molto in Papa Wojtyła, in quello che faceva, sia come uomo di fede che anche come uomo politico, perché sotto sotto era anche un grande politico oltre che un grande uomo di fede. Mentre cantava io dal fondale gli sussurrai la notizia, gli dissi: guarda Mauro, è morto Papa Wojtyła. Lui mentre stava cantando scoppiò a piangere, ma un pianto a dirotto, non riusciva a contenersi, vi giuro che è tutta verità quello che vi sto dicendo. E la gente non capiva il perché lui piangesse così tanto. Alla fine si fermò, spiegò quello che era successo e il perché stava piangendo, si commossero tutti gli astanti, si alzarono in piedi e lui gli dedicò, in memoria del grande Wojtyła, una canzone, più che una canzone è una supplica. Gli cantò l'Ave Maria, un momento di commozione generale, e riprese a piangere. Però vada, c'è la verità, è stato un Papa che ha lasciato un ricordo a tutti. Questo è uno dei tanti aneddoti. Come Papa Giovanni. Papa Wojtyła, ma questo pure uno scherzo, questo di adesso. No, vabbè. Questo pure lascerà un grandissimo ricordo. Francese mi dà la stessa sensazione, perché di grande bontà, di sincerità. Poi. Vabbè, passiamo allora la prossima canzone. Vai. Maestro, vai. Mubighi, voi ci pensi? Vai. Tutti siete pensa che ci combinato quando ti immagini sciopata e non sta vicino a te, ma non scema, lo credevo che sta amore si era quasi consumato, non sapevi di più, ma sono innamorato forse c'era poco solo ti mi innamorata, ma pensava sempre a te, a chi passava non mi ha non la carezzava, a notte mi cacciava. Ma manco tu, fatti di vighe stritte che sto code, tu mi cammina per tutte se, tu me la senza sempre pensare, ma manco tu, non me ne porti di caccia sbagliata, i sono partito innamorata, e la da volta voglio ancora a te. Ci pensato, un braccio nato in un minuto, in da niente si è fermato, tutto il cielo invita a me, la libertà che mi ha Gesù regalato, rinducarci di sto cuore, ma portata senza te, ma finalmente che l'orgoglio ci ha perduto, tutta forza ci trovata, venga a chiagnare te, ti cerchi scusa, tra una lacrima e un vaso, tu per me sei tutto cose, voglio solamente a te. Ma manco tu, fatti di vighe stritte che sto code, tu mi cammina per tutte sede, correte sempre senza te fermare, ma manco tu, non me ne porti di caccia sbagliata, i sono pentito innamorata, e una volta voglio ancora a te. Ma sento come non creatura senza mamma poi la scuola, la paura si non vede allo pigliare, si vede all'anti
innamorato che ci passano per strada e che c'è paura e ci tundranno, ma manca tu. Facciamo pace per loro due moda, i sono pentiti innamorati, ma non pentiti innamorati di te. Grazie. Dai. Grazie. Come? Nino D'Angelo una volta perché gli somigliava, portava il caschetto, è una storia vecchia. Non voglio offendere. No, per carità, niente. Questa è una bella copia perché ce l'ha giurita Nino D'Angelo, poi portare 30 anni indietro, però quando chi sei più bello di te, però no, però lui ha lavorato con Gaetano. Come no, ha lavorato, ha fatto parte del suo. Lo ricorderanno chi è andato a vedere lo spettacolo al teatro, lo ricorderà sicuramente. Adesso è qui per cantare insieme a te. Sì, è stato un fanzi Lupieno, un fanzi Nino D'Angelo. È stato combattuto tra questi due mostri di bravura. Oggi lui ha preso l'esperienza stando con me e poi ha preso anche l'esperienza stando con Gaetano a scrivere, che si è imparato a scrivere belle cose. Ma poi l'ho trovato molto, ma molto migliorato. Bravo. Proprio veramente migliorato tantissimo e maturato. Signori, Stefano De Santis. Va. Buonasera a tutti! Auguri! Ormai aveva 11 anni quando io me lo sono portato in televisione, era la mascotte, oggi non è più la mascotte. Sta facendo dei passi da gigante, veramente bravo. E poi che uscirà anche il tuo video. Viene, già è uscito 2 giorni fa, andate a visualizzare su YouTube Stefano De Santis, viene. Signori, Stefano De Santis, viene. Non mi parole, proprio tu con me stasera, rindo stesso venene che fatalità. Non mi conosciuto, forse sono un vecchiato. Tu città nel quale ha tanto di che mi fa. Dimmi sei sposato, ti sei pure laureata, ma ricordo ti piaceva che studiare. Io vivo a Milano, a 10 anni divorziato, ogni tanto vengono stare dietro tu pensa ancora, sto più bello che se l'hai scordato mai. La ricordami come ero innamorato. Stefano De Santis! Il tuo cuore mio tenevo sulla te. Tu pensa ancora, pensa che lì camminate sotto le stelle. Le emozioni una volta arrivi mai. Sulla luna sapevo tutta la verità. Ma tu non proviva st'amore, non dici ogni sera. Non ero per te, chissà, forse avuto ragione e parte tu per non vedere. Stefano De Santis! Ciao cimma di pane, ti rinnovo i miei saluti, buona vita, ci vediamo chi lo sa. Oggi sono contento, perché sazio finalmente, che tu sei felice quando pensi. Tu pensa ancora, sto più bello che se l'ha scordato mai. Ti ricordi me come ero innamorato. Il tuo cuore mio tenevo sulla te. Tu pensa ancora, pensa che lì camminate sotto le stelle. L'emozione a prima volta arrivi mai. Sulla luna sape tutta la verità. Ma tu non credevi a st'amore, non dicevi ogni sera, ma non ero per te. Chissà, forse avuto ragione e partendo lontano per non vedere più a te. Stefano De Santis!
scrivo ogni sera che non ero per te. Che già possiamo dare ragione e battenti lontano per non vorrei a te. Grazie a tutti, grazie a te. Signori, ma non è questo il repertorio suo, non sono le canzoni adatte a lui. Le canzoni più adatte a lui sono quelle su quello più carnale. Maestro, ah, ma siete voi un maestro? Solo i due un maestro. Va bene. Chi ti dice sapara senza parlare, si solamente dipendesse a me, fosse pronto a soffrire lontano da te, ma non dicesse mai resta con me. Al limite di Agnese, notte e giorno, ma non vincisse mai con il tuo orgoglio. Purtroppo la già fa per chi sti tu, e non mi porti perdere stasera. Resta qua, che faccio finta che va bene a me. Resta qua, che faccio finta di ridere con te. Non privare queste creature sta felicità. Non fa, hanno bisogno di per respirare. E guarda le ride suono con sorriso che ti fanno, sicuramente stanno a te suonare. Stanno suonando a noi abbracciati, dalle dell'agne, fanno scendere da stessa realtà. Stefano De Santis, se non mi fai male non mi sta, è troppo grande, va bene che ti voglio. Se ti mancasse come tu mi manca, non ti rubassi la pace questa famiglia. Prieste cara, che faccio finta che va bene a me. Questa cara, che faccio finta di ridere con te. Non prepara queste creature sta felicità, non è vera, hanno bisogno di per respirare. E guarda le ride suono con sorriso che ti fanno, sicuramente stanno a te suonando. Stanno suonando a noi abbracciati, dalle dell'agne, fanno scendere da stessa realtà. Stefano De Santis, Mauro Nardi, auguri, applausi forte, grazie a tutti, buon proseguimento, ciao. Enzo Guida, guida la chiave. Mauro Nardi, canta una bellezza. Vai.
quando ti guarda così ti sento ancora più amici. Ma manca forza parlare, non so brava a spiegare. Che solo a te voglio per sempre, e poi forse nemmeno tu ti stai rendendo conto. Ci ha voluto, però veramente sei soltanto tu. Ha già girato tutti i sentimenti, resto solo tu. Non sai che cosa non hai capito, a solete sono stato innamorato e insieme a te voglio campare. Se non ti vedo solo un momento mi sentivo morire. Se l'abitudine che non va vecchio tempo ma non posso dire. E i sentimenti non si giocano, si sono incontrati in una serata e non ci hanno lasciato più. Non ti mai può cagnare, sta vita non sta così. La cosa soli e ti per sempre mi resta. Mi rimanemmo con luce la terra e pochi stelle disegniamo, ma chi sta amore? Ci ha voluto però veramente si soltanto tu. Ha cancellato tutti i sentimenti, resto solo tu. Non c'è che cosa non hai capito, a solete sono stato innamorato e insieme a te voglio campare. Se non ti vedo solo un momento mi sentivo morire. Se l'abitudine che non va vecchio tempo ma non posso dire. I sentimenti non si giocano, si sono incontrati in una serata e non ci hanno lasciato più. Se non ti vedo solo un momento mi sentivo morire. Se l'abitudine che non va vecchio tempo ma non posso dire. I sentimenti non si giocano, si sono incontrati in una serata e non ci hanno lasciato più. E non ci hanno lasciato più. E non ci hanno lasciato più. Grazie, grazie. Eccolo qua, è lui. È lui, è lui. È l'uomo del monte. È Cammuina accadere. Mamma mia. Che bello, veramente sono così emozionate per la presenza di personaggi che sono grandi e che sono umili. E questo a me veramente mi ha gratificato, mi sento veramente, sono felice e fiero di avere questo onore, di avere questa sera questi grandi artisti. Mauro, ma tu sei voluto bene, ma nel vero senso della parola. Lo so, grazie. Adesso è venuto a trovarti un giovane protagonista della canzone napoletana, uno che ha le carte in regola per fare un percorso artistico gigantesco. Ma tu devi sapere che il papà è della classe di Mauro Nardi. Lo so, lo conosco bene. Non c'è più anche lui. Lo so bene. Che era Franco Miraggio, che noi facciamo un grande applauso. E starà gioiendo da lassù, vedendo il figlio che sta facendo questo percorso dello stesso quartiere mio, immaginate. Eravamo amici, uscivamo insieme e niente, è così, la vita, il destino così ha voluto, però le benedizioni del papà ha fatto sì che oggi c'è un giovane veramente di grande talento, di serietà, la cosa più bella è che è uno che parla poco e canta assai. E poi canta, adesso si esibirà con un brano che non è nelle sue corde, quindi riuscirà a interpretare magnificamente, perché lo sappiamo benissimo, anche la melodia che è quella vera, autentica, quella che canti tu.
Non lo diciamo il titolo? No, è un personaggio che ha fatto ultimamente un concerto che ha fatto oltre 20.000 persone. Lo so. Ormai è sulla bocca di tutti. Ormai è nazionale, è nazionale. Chi è? Bravo! Vai maestro, ci guardato maestro. Da passare di una curva, una fregata. Buciardo quando voto mi giurate, ti voglio bene e tutto si fa me. T'ho creduto che scema che sono stato, ma so che illusione e tutto da gettare, invece di essere tutte promesse che faceva a me. E io mi innamoro e voi sapete perché. C'è campo che brucia che dice a me. Illusione, non ti dirò la storia che sta amore. Sta macchina e brucia che ti inventare. Prenda sto cuore per mi fa morire. Rossella Miraggio! Mi dicevo che fosse senza questa vita mia, senza sti passi tuoi, senza st'amore, coppa st'uno che si stessa a fare, sti buci, caccio di ruote di penanne sane, mi torno lentamente che tormento, mi fanno schiave e prigioniere di Rossella Miraggio! grande Mauro Nardi! Che fosse senza questa vita mia, senza sti passi tuoi, senza st'amore, coppa sto mondo che si stessa a fare, sti buci, caccio che ruote di penanne sane, mi torno lentamente che tormento, mi fanno schiave e prigioniere di Rossella Miraggio! Grande Mauro Nardi! È troppo brava! La storia di Napoli! Rosario Miraggio! È veramente un grande onore essere qui. Poi Grazie. ti trovo sempre impeccabile, grande forma, grande voce. Grazie. Io direi veramente di fare un forte applauso ad un artista intramontabile che è Mauro Nardi. Grazie. Sì. E ti ringrazio per avermi invitato. Io poi ho cantato questa canzone che a me piace tantissimo. Ma io ci tengo per te, lo sai. Grazie. Bello Rocci, io quando ci parli bello Rocci, perché lo adoro. E niente è fatto a caso, perché la canzone si chiama Illusione. Io Miraggio, quindi stiamo là più o meno. è giusto, no? Allora, prima di andare via, io ho visto che qua abbiamo comunque anche l'occasione di avere qui il maestro Ettore Gatta, giusto? Sì. Allora, se mi dai un pochino solo il sol minore, giusto per salutare tutti quanti, lui la conosce sicuramente. Tu vedi che m'annamora, se fermerei parole insieme a te, se mi saluto mora, rindacchi sto occhio cuore vocare. Io con te mi faccio male, tu mi fai tremare pure là.
a te. Vorrei trovare il coraggio per dire soltanto a tutti voi da parte mia e di Mauro Nardi: ti amo e ti penso. Rosario Villaggio! Grazie a tutti! Grazie Rosario! Auguri ancora! Grande Enzo Guida! Che bei duetti inediti, bellissimo! Grande, sentite, ci dovete credere, nulla di preparato, tutto assolutamente improvvisato. È solo i napolitani sanno fare queste cose, lasciatemelo dire. Grazie Rosario, grazie. Grazie Lello, grazie al ciao suo Rosario, rappresentante. Grazie ciao, ragazzi. ciao, grande Raffaele, ciao. Veramente, c'è la verità. Mi ha fatto la cagnolata. No, Enzo, vieni qua. Di questo evento io quando ero convinto di fare questo evento, di la verità. Beh, per la verità all'inizio sei stato molto scettico, hai detto ma io ho paura, l'organizzazione. No, ho paura nel senso di paura. No, paura. Ho paura dell'organizzazione, ecco, noi che abbiamo organizzato, io, Aniello Ferrara e... non era tanto convinto. Non era convinto del progetto. Mauro no, non ti preoccupare. Mauro no, non ti preoccupare. Ma ci fate non ti preoccupare, perché dopo tant'anni ci avete non ti preoccupare, perché ma ci da sempre preoccupare. La verità proprio io mi avevo preoccupato. Ma vi dirò, è passata la preoccupazione perché? Senza provare con nessuno, credetemi. Noi, che la coppia perfetta noi, sempre ci innamorati noi, 1000 frasi d'amore, minuti scritte su tabella noi, prigionieri lo stesso respiro, mi sapete passate vicino, prendete il restauro d'amore, prima posta sempre noi, ti carapazzo noi, e tu all'improvviso mi dici è farnuto amore con me. Tu non lo troverai meglio me, cadere caro con di me, che non ti fa mancare niente, che c'era che da contento. Lascio tutto parere, tu non lo troverai meglio me, che tutti i giorni c'hanno amore te, ti fa sentire sempre importante, ti fa scoppiare amore, una vita nuova da te. Aspettavami stelle abbracciate, aspettavami pace di mano, quando insieme facevamo amore giocare sempre qui, a stregnuti indosciura la notte, in un bene, in un male più forte, sempre complice solo che sguarda tutto che stelle per lui, ti conosco noi. Prima che una bugia che non è fernuta, l'amore con me. Tu non lo troverai meglio me, che ti regalo con il di me, che non ti fa mancare niente, che c'era che da contento. Lascio tutto parere, tu non lo troverai meglio me, che tutti i giorni c'hanno amore te, ti fa sentire sempre importante, ti fa scoppiare amore, una vita nuova da te.
sarà buona di una vita non vale da te. Grazie, grazie. Allo? Un po' di attenzione. Questo è un brano che a voi vi mancava e sono sicuro e certo che vi piacerà. Ci siamo? Giuro che non c'è più niente, ma giuro di la mente come della ragazza giù ci cerca scusa gente che ferme non si trova. La regina Valentina Stella sulla me, ari tuo cuore mio, mettere niente chiuso, e moro ogni momento, so che non sei tu. Valentina Stella, grande, la più bella voce femminile di Napoli. Mi prendo il vostro applauso perché so che con affetto e con amore. Grande Valentina. Grande artista, Mauro Nardi, Mauro, veramente sono Tesoro, onorata. Giampaolo, ti voglio bene. Vieni qua. Giampaolo. Ma Enzo guida, ma io vorrei ringraziare, sono onorata di cantare con questa tua band. Volevo salutare il tuo bassista perché ho sempre desiderato ti prego, di suonare con te. Grazie. Mi dedico questa canzone. Come no, certo. Giampaolo, lui è il Giampaolo Ferrigno alla chitarra. Chitarrista solista per Valentina, che è lui produttore di Valentina Stella. Vai. Grazie. Teniamo il jack, Dove? Che parla fa? Siamo perduti a voglia di camminare. Che parla fa? Si te fa malo
parla fa. Io sto sempre qua, tutto bene o male non m'hanno cagnato. Io sto male a te, perché rinda che sti manna sono cresciuti. Non parla più e parole buone fa solo più male, solo più male. Che parla se una questione si rinta l'occhio non tenimo mare, si sta morendo. Dimmelo tu, se chi sta morendo non è più nessuno. Che parla fa, se non mi credi più, che parla fa. Io sto sempre qua, tutto bene o male non m'hanno cagnato. Sto mano a te, perché rinda che sti manne sono cresciuti. Non parla più e parole buone fa solo più male, solo più male. Grande la nostra Valentina, grande! Io sto mano a te, perché rinda che sti manne sono cresciuti. Non parla più e parole buone fa solo più male, solo più male. Grande Valentina, grande. Grazie! Sì, che c'è? No, io a Cubenci non lo posso bene mai. sì. Sì. No, io a Cubenci non che poi la lascio a lei con Giampaolo. Giampaolo, vieni. Con loro, fa prima la tonalità mia, perché poi... Sì. Allora, come la mia tonalità non è facile magari colleghi alla stessa tonalità mia, come io non posso prendere la sua tonalità. Allora, però, un poco, mai si? No, però... Signore un braccio a me come d'amore, parlami solo e bene per tutta la vita, ci pure mi fai male, può capire che non ti voglio perdere per non morire. Amore amaro, quando me ne vai, se mi pugno come mi struio bene, non si può credere. Amore amaro, io non so perché quando stai in braccio a me io mi sento un re e non voglio capire quando è bello tu sei che mi fai soffrire. Amore amaro, poco dolce amaro che porta amore.
Signori, Valentina e Stella! Grazie Giampaolo, grazie di cuore, veramente. Vai, vai. Non ne ho vero che fornuto tu stai qua dentro a raggi che non sa quello che come cantare di una quando tu puoi cagnare quando freddo un po' accina libertà. Per te un'ora è sempre un'ora, un po' di più. Quante notti stai in scena pure tu. Questa guerra mente cuore, quanto tempo durerà. Io l'ho persa e forse tu l'hai vinta già. Si stanotte mi mette paura, chiudo l'occhio e mi metto a aspettare e mi addormo su nanna che stai qua. Se hai ragione che sono una scena, a un lato che tengo avrei, tu sei sempre tu e nessuno è niente. Valentina e Stella! Io ti giuro su chi sai che cambierei. Con il tuo perdono io ce la farei. Io non so più cancellati, nei miei occhi ci sei tu e nei miei domani ancora e sempre tu. Si stanotte non mette paura, chiudo l'occhio e mi metto a aspettare e mi addormo su nanna che stai qua. Se hai ragione sono una scena, ma con lato che tengo avrei, tu sei sempre tu e nessuno è niente. Mauro Nardi, Valentina e Stella! Grande, Luca, la mia regina della serata, Ernesto, a tutti, la grande regina tutti della serata, Valentina e grazie. Stella. Grazie amore. Hai ragione che sono una scena. Enzo, vieni pure tu. Un grande applauso per Enzo, Enzo Guida. Sono veramente felice e onorata di stare in mezzo a voi. Tu sei sempre tu. Giampaolo alla chitarra! E nessuno è niente. Valentina e Stella! Ciao a tutti, grazie! Grande, grande Valentina Stella, non si... Ettore Gatta è qui al pianoforte, Gennaro De Nicolais al basso, Alfredo Russo alla batteria, alla chitarra Pino Peris, lo sapevo, grande maestro, Pino Peris. Pino Peris. Grande. Mario Flamino alla chitarra, Mariano De Rosa e lei. Anna De Francesco alla percussione, che va un corso applauso. Ho sempre avuto il desiderio di avere una percussionista femminile. Grande. E permettimi di salutare e ringraziare anche Imma, la nostra truccatrice. Grande Imma, grande. Imma, la nostra truccatrice, e Guido, il nostro... Poi c'è il mio tecnico personale, Savio Di Bella, qui dietro, e poi ringrazio affettuosamente, Aldo, anticipatamente a Distazio, che Angelo e tutto lo staff che, ciao ragazzi, veramente alla grande. E niente, andiamo al prossimo ospite. C'è il prossimo ospite? Sì. Quasi pronto. Quasi, allora che abbiamo in repertorio qui? Facciamo un'altra canzoncina. Abbiamo le richieste. Vai, facciamo Corre Carnala, vai. Senti, corre là.
sti notte non mi fanno più dormire. Soffrendo di scura che morì. Sti notte che mi portano lontano. Il mio pensiero quando siamo tu. Soffrendo sti giornate senza te. Ma c'è la nostra cosa che fa me. Capo di pesce da vicino a te. Come ti aspetto io ne libertà. Cuore carnale mio come mi manco non lo sai. Ma magrevo mente quando da stringi che va bene. Chi li passa sotto voce. Quando sono masaietà non ce ne esiste più. Cuore carnale mio sai essenziale per fare. Siamo una coraggio ti portassi a braccia a me. Mamma ma già sta bocca che appartiene solo a me. Che voglia di vedere. Io ti sbagliassi giù, tu giurati. Ci avessi mai chiavi che stai bene. Ora siamo riferiti, non so. Ma che nemmeno sono la vostra nefana. Cuore carnale mio come mamma. Non lo sai, ma magrevo mente quando da stringi che va bene. Chi li va sotto voce, quando sono masaietà non ce ne esiste più. Cuore carnale mio sai essenziale per fare. Siamo una coraggio tu portassi a braccia a me. Mamma ma già sta bocca che appartiene solo a me. Che voglia di vedere. Cuore canale mio come manca non lo sai. Se l'aria sono in spina. Io non amore solo per te, amore mio. Cuore canale. Grazie. Mauro Nardi. Attenzione, sta per arrivare. Capisci come trema la paura? Perché tu te non sei mai sicuro. E giustamente non sei mai contento. Ti stai pigliando pure la vita mia, ma non lo sai nei 18 anni tuoi. Chissà se è solo colpa mia o l'ha voluto Dio. Innamorarsi, ti vedo come è brutto si succede. Innamorarsi,
sguardo che è voluto bene ieri. Innamorarsi pure se ti hanno nascondere per noi. Ricciardi, tutti insieme serve a sto cuore che bisogna forse due. Ma che ci fa? Sono pigliato senza non trascornare. Chiudo una caccia e chiudo voglio bene. Facendo una guerra a chi chiama a parte. Sandro Ricciardi! Salve! Sì, quando sto sulla serie con me stesso, io penso che se non avessi mai incontrato, le cose vecchie mi avessi accontentate. La storia non è fatta in un momento, perché è troppo poco di peccato lungo. E ci ha le mani tutte stanche e io tremo troppo la paura. Perché st'amore non mi serve a niente. Innamorarsi, dove vado come brutto si succede. Innamorarsi, ti scordi che è voluto bene ieri. Innamorarsi, pure si ti hanno nascondere per ora. Sandro Ricciardi! Serve a sto cuore, che bisogna forse di voler. Ma che ci fa? Sono pigliato senza non prescordare. Chiudo una caccia e chiudo voglio bene. Facendo guerra a chi chiama a parte. Mauro Nardi! Oh! Voglio più forte l'applauso. Voglio sentire l'urlo 1, 2, 3. Mauro Nardi! Ma che bello che sei, grandi maestri, grandi tutti, grandi. Allora, per me è veramente un grande piacere stare alla tua festa, perché devi sapere, troppo buoni, Mauro. No, loro Grande amico mio. Sanno, ho detto chi viene stasera sono quelli che io adoro e voglio bene. Grazie. Tu lo io sai che sai il bene che ti voglio, sì, insomma ci conosciamo da sempre, poi venire qua a suonare con tutti gli amici grandi. E poi vi dirò, insomma, io conosco Mauro dall'anno 0, veramente lo seguo dall'anno 0, proprio dalla tua prima canzone. Se mi dai un sol, se vado? Dall'anno 0 suo, dal suo anno 0. Esatto, guarda quanto è bello, guarda che mi ricordo tuo. Sono tornato un'altra volta da quella fattoria, a tu sei stata mia, a dove regista a te. Quanta ci stanno ancora scritti in faccia due cori l'iniziale, tutte e due, per sempre uniti per l'eternità. E quando stai, chissà si pensa a me, chissà che fai mentre muore per te. Stu cuore mi non trova un'ora pace, ogni momento chiama sulla te, ma tu non torna, non mi può sentire. Già stai curata mentre io so che soffrì e sto chiedendo sulle senze te. Chissà che fa
e vedo giorno più ti fai vedere e sono rimasto sulle senza te. Franco Rizzati! Grazie. Ti voglio bene Anche e io, poi grazie. dovete sapere una cosa, che pure il profumo tu mi mangi puzzottate, perché è stato sempre il profumo che ho sempre adorato. Ciao a vi voglio bene a tutti. Franco Forza Rizzati! Mauro Nardi, grazie a tutti, grazie maestri. Aspettate un attimo ragazzi, rimanete tutti in scena, anche Franco. Allora, c'è un premio per te. Sì, ma un attimo. poi... Allora, vieni sia Aniello Ferrara che Alfonso Gemito, che sono gli organizzatori di questo evento, i quali vi ringraziano per aver partecipato, tutto quanto, e consegna tu il premio di 40 anni a Mauro Nardi, vai! È un grande piacere, da grande fan oggi a premiarti, veramente con grande piacere lo faccio. Alfonso Gemito, Aniello Ferrara e la città di Casoria premia Mauro Nardi per i suoi 40 anni di carriera. Io mi auguro di venire di nuovo tra 40 anni e premiarti ancora. Tanti auguri. Voglio più forte l'applauso per Mario, forte. Sono 40 anni. Un altro premio ancora, Az, sto facendo proprio a letto, ti brusca. Allora, città di Casoria, premio alla carriera 2017 a Az, a Enzo Guida, voglio un applauso forte, va anche a lui, anche io con te, insomma, abbiamo iniziato, abbiamo proprio gli arbori, mi ricordo ancora. A posto, Cantagul. Signori, io sono stato veramente felicissimo di condividere con te il palco, di premiarti ancora di più e di abbracciare ancora una volta il pubblico di Napoli. Grazie, voglio bene a tutti. Grazie. Franco Ricciardi, tutti insieme! Vai! Ringraziamo anche Euro Fashion che ha messo a disposizione Oro Fascino, grazie a Oro Fascino. Vai, te voglio non ti posso avere Angioletto! Poi col finale, va! Di regalarvi un sorriso! Pare che ci siamo riusciti! Sarà attrazione patata, sarà che la cosa più bella non ci sta, ma mancando si va a guardare, tu desideri assai sarà, maledetta passione d'amare. Questo vizio che t'accia pensare, pure se non ci stai e stai qua, la carezza che traccia in tuo cuore, amore, non può mai sapere che bene voglio a te, te voglio e non te posso sapere, se la vita tua appartiene. Abbracciare, che sti mani non toccare, che sta bocca che devo baciare, sto pensiero che non passa mai, più assai, te voglio spiegare, come posso tu staccare, te voglio e non te posso sapere, se la vita tua appartiene.
alle forze dell'ordine e al sindaco e a tutti quanti voi. Grazie e buon ritorno a casa, ciao a tutti.